guerra no la burocrazia la nientra niente l'ho e lascia a me asciò inteli bernire e asciò perché le stelle tradistette da faccio mi chiede a fuori a scorrere ma chi vuoi buttare le scuole e li vuoi fare la sua mia mule ta' bom va la agli robi che me le ho mescappate come ha detto a ciò io vorrebbe una carnata e fa polire ecco una roba che c'è e l'ho cimata io lascio a voi da dopo io ho tentato crescere ed allora sono io e non passano lezzi regolamenti matematica che è più o due anni ormai ma l'ho tutte voi e poi passiamo l'anno e mi perdono questa è una cambiala che ho firmato a chi mi paga però io non c'è l'uomo me tutta la sua prepotenza ma hai pesciore andate a partire a pesca buona la sera quando ti muovete ma anche domenica basta stai tanti eh d'inverno c'è anche i freddi e tu fa me la gente la scappa poca di stede invece i stenti fino a terzo però di stede gli è più soddisfazione d'agosto ti vuolto che da lì passa l'assessore di demanio a te da me demanio perché la tenca ciò e quando hai dato la moda le dà il pesce di da qua una pozza con soffiata ci matto la sotta d'agosto poi sei garbano le cammafero ho imparato da loro un perdono non perdono e non va pur sì è un tirassene perché un'equipe senza il ma il pesce basta in ticantum temore di dire di ricover contro la pompa dei distributori della scelta e di anche le ciù insomma dunque si è sempre a pesce invece di me le è tutta un'anta roba la è una guerra a pesce sotto l'ergo a pesce da tinezzo per i schelli di comune clavac la core a pesce contro la bossa della proloca o tal colonna di da credit a pesce se pegg la banda via del notti a un sveglio che la scappa ma faccio mica il cese a staccio arrivi in piazza metti in piazza la fontana e a pesce si è pesce da ticantum e la mattina dopo appoce da lì che me niente guarda un pio bellezza ti ha rete. Pissi vuoi te che sei